120, dosso, buona fortuna, 5, 4, 3, 2, 1, via, 120, dosso, 450, attenzione, accenno sinistra, chiude 4, 50, ritarda, destra 3, chiude, 70, sinistra 6, sudosso, lunga, 50, destra 4, lunga, 140, attenzione, accenno sinistra, lunga, chiude 3, accenno destra, chiude 4, lunga, 120, accenno destra, 50, sinistra 4, tieni, 120, sinistra 4, nascosta, in destra 6, sudosso, 40, rallenta, sinistra 5, e destra 3, apre, tieni, 180, sinistra 6, chiude 5, dopo incrocio, in sinistra sudosso, 40, destra 5, in un dosso, in sinistra 6, lunga, rallenta, 50, destra 4, sudosso, media, 70, sinistra 4, tieni, in destra 4, media, 30, attenzione, sinistra 3, chiude, lunga, 30, destra 5, in destra sudosso, in ritarda, destra 5, lunga, 70, nascosta, ritarda, sinistra 3, media, 70, destra 3, chiude, in sinistra 3, corta, 50, retarda, destra 5, media, in sinistra 4, sudosso, tieni, 60, dosso, arrivo, 200, all'arrivo, ok, il tempo è di 2 minuti, 10,4